Stasera cambio di genere per Leonardo Fiaschi, che imita Gianna Nannini in Sei nell'anima. Amendola mi hai fatto molto ridere, l'hai cantata molto bene, Montesano sei nell'anima, sette nel trucco, otto nella voce, goggi perfetto, intonato, la più bella che hai fatto. Guarda in descrizione il link per vedere l'esibizione. Grazie per la visione!